39. Salvatore però, uciampa. Passiamo alla categoria più nutrita del nostro gruppo, si tratta della categoria N5K e parto dal 23esimo classificato, non 33esimo, 23esimo, poteva essere 33esimo, Giuseppe Frustaci alias 33, che ci deve pagare praticamente, ci dovrà rimborsare almeno una ventina di balle di paglia che le ha devastate, distrutte. Bene, proseguiamo. Torchia Carmine, Nicodemo Rosario, Leonardi Salvatore, Muscolino Filippo dalla Sicilia, Muscolino Filippo, Franco Salvatore, Blasco Ignazio, anche Blasco dalla Sicilia, provincia di Catania, Tozzo Salvatore Pio, figlio d'arte, Ratto Luigi, Giuliano Vincenzo,
Di Mauro Giuseppe, provincia di Catania. Il grande Tozzo Raffaele. Grande Tozzo Raffaele. Dov'è? Che non lo vedo. Ah, non è arrivato ancora. Giuliano Mattia. Costantino Donato. Paone Raffaele. Federico Matteo. Arrotta Carlo. Vecchi Michele. Talarico Matteo. Danizio Antonio. Raffaele Tozzo. Dai. Corri, corri. Raffaele, comunque volevo comunicarti che hai vinto la birra, eh? C'è, Giuliano. Ok. Allora, quarto classificato, avevo detto, Magisanese Dor, sempre in forma, noi ne siamo felici. Antonio D'Anizio. Antonio D'Anizio, quarto classificato, appena sotto il podio, ancora, dai. Ancora una volta Mattatori nell'N5K, i nostri amici, cugini, siciliani, con il gradino più basso del podio, terzo classificato Greco Salvatore. Ancora una volta si confermano Mattatori di questa categoria. Greco Salvatore, premia Salvatore Pulpo. Secondo classificato, bisogna dire che ha fatto comunque il record in manche secca, non riesce a spuntarla per poco, no, per poco no, onestamente. Ha il miglior tempo di manche, ma con somma dei tempi non riesce a spuntarla. Stiamo parlando del siciliano Mangiagli Angelo. Complimenti per il 3.40, poi ha avuto pure un incidente, un muro gli ha attraversato la strada. Primo classificato. Ancora una volta la spunta proprio nell'ultima manche, Patanè Stefano. Siciliano.